guarda la è il semaforo, verde, aspetta aspetta, 2, 1, vai, no dai vai tranquillo, tranquillo tranquillo, sinistra 4 sfiora, in destra 5, per destra 3, in sinistra 6 sfiora, 20 tornante destro, 80, destra 5, in sinistra 4, destra 5, in sinistra 4 sfiora, 80, destra 5, in sinistra 4 sfiora, attenzione chiude 3, sinistra 4 sfiora, attenzione chiude 3, 20, sinistra 3, non chiudere, per destra 6, sinistra 3, non chiudere, per destra 6, 100 a vista, alla rete verde, destra 5, destra 5, in sinistra 6 lunga, destra 5, in sinistra 6 lunga, 50, sinistra 4, per destra 6, sinistra 4, per destra 6, in sinistra 5, in sinistra 5, per destra 6 piena, 20 tornante destro, 20 tornante destro, non serve, non serve, non serve, sinistra 4 no, in sinistra 6 sfiora, in sinistra 6 sfiora, in sinistra 6 sfiora, 80, al rail, sinistra 3, per destra 3, sinistra 3, per destra 3, 50, sinistra 5, in destra 6, sinistra 6, sinistra 5, sinistra 5, in destra 6, no, 20, destra 6, in sinistra 6, destra 6, sinistra 6, sinistra sinistra 4, in destra 4 lunga, alla zebra tornante sinistro, per sinistra 6 sfiora, sinistra 6 sfiora, destra 6 lunga sfiora, in sinistra 3 lungo, destra 4 no, al rail destra 6 in sinistra 4, al rail destra 6 sinistra 4, destra 6 sinistra 4, in destra 6 per destra 6 no, in destra 6 per destra 6 no, sinistra 6 100, al palo giallo sinistra 6 200, 200 misto sfiora tutto, dopo il paracarro verde sinistra 5 lunga, sinistra 5 lunga, al rail destra 4 no, 80 al palo giallo destra 5, per sinistra 5 sfiora tieni, sinistra 5 sfiora tieni, 100, dopo la casa sinistra 4, dopo la casa sinistra 4, 150, sinistra 3 apre 6, sinistra 3 apre 6, 50 sinistra 50 alla zebra, attenzione attenzione, destra 3 chiude, no, destra 3 chiude, no, per sinistra 6, 20 al rail destra 4, su, destra 4 su, destra 4 su, 100, destra 5, 100, destra 5, 150 misto sfiora, attenzione attenzione, curva Bellan, questa è la curva Bellan, chiude dopo, chiude dopo, destra 5 lunga, chiude 2, destra 5 lunga, chiude 2, in sinistra 6, sinistra 6, in destra 4, no, mi sono perso, c'è qualcosa che non va, non c'ho più le note, destra 4, sinistra 6, alla zebra chiude 2, alla zebra chiude 2, è quella, alla destra chiude 2, in destra 3 lunga, apre 6, non ci siamo, non ci siamo, alla zebra sinistra 6, sinistra 6, 80, sinistra 6, destra 6 sfiora, non le ho, non le ho, alla casa, sinistra 3, alla casa sinistra 3, in destra 6 sfiora, 100, il cartello tornante, attenzione al tornante sinistro, al cartello Bivio Pecco, al 50, destra 3, si fatto, destra 3, in sinistra 4 sfiora, 50, sinistra 6, al 50, al cancello, destra 3, lunga lunga, in due tempi, destra 3, lunga lunga, in due tempi, lunga lunga, due tempi, 50, destra 6, lunga, in sinistra 3, destra 6 lunga, in sinistra 3, vai, sinistra 3, sinistra 3, vai, 200, al cartello dosso pieno, 50, destra 6 lunga, attenzione sconnesso, attenzione che siamo al fine PS, vai, tieni giù, tieni giù, tieni giù, destra 6 lunga, sconnessa, ok, molla, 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 mi sono perso le note in mezzo, non so, c'è qualcosa, mi pare che non vada bene, non so perché. 10, giallo e 5, 5, altro, 3, 2, 1, doppia, al palo destra 2, tecchione brutta, è vicido, tornante 2, tornante 2, non conviene, destra per sinistra 6, chiude, lunga, sconnesso a destra, 50, tornante destro, attenzione, 50, tornante a sinistro, non chiudere, destra 2, al cancello, tornante, sinistro, continua, sinistra 3, gira, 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 in destra 6, non stringere, sinistra, no, destra 6, lunga, va al 100, no, destra, 100, tornante a destra, attenzione, bagnato, bagnato, intornante a sinistro, vai, 100, 100, tieni sinistra, 100, buio, vai, 100, 100, tieni giù, attenzione, sinistra 3, non chiudere, non chiudere, sporco, salti, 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 alla chiesa a destra, sinistra 3, non chiudere, tornante a destra, non ce l'ho, tornante a destra, intornante a sinistro, apre 6, vai, 100, destra 4, chiude, stai largo, stai largo, bagnato, attenzione che poi è brutto il prezzo, sinistra 3, no, è sempre sporco, destra 6, 80, attenzione, sinistra 4, in destra, non chiudere, cappello, attenzione, sinistra 4, in destra, non chiudere, sinistra 4, in destra, non chiudere, sparo, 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 sparo sinistra 3, alla pianta attenzione, destra 3, chiude indosso per sinistra 4 destra 3 chiude, sinistra 4 100, accenno a sinistra subito destra, tornante a sinistra questo attenzione brutto 200, destra 5 20, destra 3, lunga tecchioni chiude subito, tornante a destra sporco, sporco, sporco tornante a destra sono io che sono fuori destra 5, tornante a sinistra al palo destra 6 il palo è quello là 80, destra 5 50, alla casa destra 3 attenzione, chiude buca, stai largo sinistra 5 20, sinistra 3 destra 6 tornante tornante sinistra 3 gira, gira, gira 100, pieno sinistra 3 al palo rosso e qui destra 4 in sinistra 6 al bivio destro 3 sale e qui sono avanti di parecchie note palo rosso l'ha solo detto al bidone a sinistra 6 100, sinistra sale 100, sinistra 5 sudosso 150 destra 5 attenzione chiude 4 sporco, sporco, sporco sinistra 5 destra 5 destra 3 al cartello attenzione, attenzione e su manacca qua, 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 qua destra 3 destra 5 destra 5 destra 5 sinistra 4 lunga attenzione chiude 3 destra 3 questa tornante destro sporto sinistra 4 non chiudere destra 6 no, sinistra 6 chiude destra 3 sporto per sinistra 4 sinistra 5 in destra 5 in destra 5 in destra 5 sinistra 5 sinistra 5 gira, gira, gira 20 tornando a destra porto non chiudere 50 sinistra 6 sinistra 6 per sinistra 4 non chiudere sinistra 3 sinistra 3 50 50 tornante sinistra 5 non chiudere sporto per me fa il mare ti prendo mano attenzione alla pianta sinistra 2 per sinistra 2 per sinistra 2 per sinistra 6 per sinistra 6 destra 4 100 sporco sinistra 3 lunga lunga sul dosso chiude 3 50 al palo destra 6 ma non sono sicuro no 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 ferma destra 3 50 al palo destra 6 lunga stringe sinistra 6 20 destra 5 200 pieno attenzione al fondo lo sporco dopo la casa sporco vai su destra 5 lunga sinistra 3 nuovo sporca destra 6 sinistra sinistra 6 vai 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 destra sudosso 300 tornante sinistro sinistra 3 io tornante sinistro non lo trovo sono fuori sono fuori cerco un riferimento cerco un riferimento dovresti trovare un rail che fa sinistro 3 dosso piano sinistro 3 entra largo come entra largo 50 sinistra 3 sfiora dopo destra 6 sporco 100 dopo lo stop destra 2 sinistra 100 dopo sinistra 3 sinistra 3 sinistra 3 dopo dopo lo stop destra 2 brutto eh 150 stop tornante sinistro ritarda piazza piazza di vostra 100 vai ai sassi destra 6 sassi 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 150 tornante sinistro tornante sinistro morto faust 200 pieno per destra 3 in sinistra lunga per destra 4 per tieni molto molto sconnesso destra 4 80 sinistra 5 no chiude 3 destra 3 scusa destra 3 in sinistra in sinistra 5 lunga 50 stai largo destra 3 destra 3 destra 3 sporca sinistra 3 200 pieno al palo sinistra 4 per destra per destra 3 per destra 3 per destra 3 sinistra 4 chiude 3 50 alla ringhiera destra 4 sinistra 5 sinistra 5 lunga 50 al ponte attenzione destra 3 questo sinistra 6 destra 6 alla casa al bivio sinistra 4 esci esci a destra 50 anzi no scusa al destra come? ci ha fatto il destra tornante sinistro 4 50 sinistra 4 esci a destra scende 50 sinistra 5 attenzione che bagnato chiude 3 destra per sinistra 6 150 sinistra 5 50 destra 5 lunga lunga chiude 4 dopo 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 alle case attenzione bidone sinistra 3 30 tornante destro sinistra 4 destra 4 sinistra 6 destra 4 piano 8 sinistra 5 attenzione attenzione destra 3 per tornante sinistro sconnesso sconnesso destra 3 sul ponze 100 destra 4 sfiora sinistra 3 attenzione attenzione 50 sinistra 6 150 arrel attenzione attenzione sinistra 2 questa in destra 4 destra 6 pieno dosso sinistra 2 sinistra 2 entra largo e qua 100 destra 3 chiude destra 3 chiude ponte destra 4 destra 4 sinistro sinistro sinistra sinistro fa caldo Grazie a tutti